per la fortuna di Bagnaia, a cui do una freccia a metà. Bagnaia, grande rimonta, perché comunque ha risposto dopo una qualifica difficilissima, quantomeno la domenica, ma sia le sprint di sabato, sia le qualifiche vanno sistemate, Pecco, soprattutto se vuoi lottare per i mondiali. E puoi farlo contro chi? Contro una super freccia su a Marc Marquez. Marc, dominatore, poco da dire, 7 su 8 finora, e quella ottava era in testa ad Austin ed è cascato da solo. Sembra un Marquez imbattibile, credo sia battibile ancora su qualche circuito, è anche vero che corre contro se stesso. Un Marquez difficilmente fermabile allo stato attuale delle cose.